Musica Cari videogiocatori, cari videogiocatrici, ben ritrovati sul mio canale per proseguire ancora con American Maggie Ellis, sesta puntata, sesta parte Dove stavamo andando? Non mi ricordo Di qua immagino Va bene Mi stanno già attaccando, ah sono sopra C'è sopra, sono sotto, scusate, vado di qua, vediamo un po' Calmi State calmi, perché ho il coltello? Mettiamo il bastone che è meglio Ah un posto strano eh Piuttosto bizzarro devo dire Ah una leva Ha un qualche valore, ha un significato Non mi ha fatto vedere nulla L'acqua Proverò ad andare anche dall'altra parte, magari c'è un'altra leva Sì infatti Ma fa salire l'acqua No, ha fatto scendere un ingranaggio Ok E quindi? Non Non capisco il nesso Ah di qua sono da un'altra parte Ah va bene Ci sono gli orologi Dimmi Ma io non Non ti ho evocato Eh Vabbè Ok Non sali Alice Sali Ok Un'altra leva Quindi Ok Ah Ah Devo essere anche veloce Ok Va bene Va bene Ho fatto quello che dovevo Di là forse c'è qualcosa Sì ma Non brilla per la velocità Eh Ok Queste porte sono chiuse Qui non c'è nulla Nada De nada Ok Ma andiamo da quest'altra parte Ah Eee Calmo Lontanati Ma il cappellaio matto Sì ma non C'è nulla di rilevante Credo Ma andiamo di qua Perché non me lo ricordo io Ah di qua invece Niente E' tutto chiuso Se mi buttassi qua giù Nulla Ok Eee I ragni Di nuovo Quelli là Specie di ragni Se ti levi Che mi avvelena No Non vedo una mazza In acqua Nell'acqua putrida Non mi ci butto Perché E' dannosa Forse Sono una nuova Una nuova area Credo Sì infatti No perché Era giusto Gettarsi Quindi buttarsi giù Prendono i matti E li E li mettono dentro Un macchinario Che cosa fanno Sì Ma fanno dei Mi torturano Così poco Così poco L'avevo già notato E' perché Non ha dei sentimenti Il tifone Perchè loro agiscono Secondo una loro Coscienza Che cosa fanno Tiro la leva E' l'unica cosa Da fare Al momento Vediamo un po' E' successo qualcosa Ci ha aperto Una strada Eccolo qua Il cappellaio Ah di là Dove era Sì dai So dove andare Più o meno Io vado Tornerò Credo Di qua Esatto Questo lo eliminiamo Senza problemi In più Mi prendo un po' Di salute Di vita Se non mi accoppa Lui Prima Perfetto Dov'era Qua Cappellaio Dimmi A lui il tempo contato Chi è? E' da dietro Non vale Per fortuna Il gioco Io me lo ricordavo Più difficile Forse perché avevo Messo una difficoltà Più alta Ai tempi Della PS3 Però Qui mi sembra Piuttosto facile A parte per le cadute Il resto Non è un problema Di qua Chi è? Chi sei? Chi è? Sì Un attimo salvo Perché già che ci sono Bene Eh ma che due palle Sempre questi nemici Io vado da quest'altra parte Me ne frego vai Eee No Non dovevi cadere Meno male che non era Mmm Vai va Ok Avremo a che fare col cappellaio Tra non molto Se riesco a passare Ci sono degli orologi Perfetto E anche dei rompiballe Soprattutto dei rompiballe Quindi Volete Volete crepare o no Farmi sto favore Faccio un altro Qui riesce a salire Alice Non ce la fai eh Eh vabbè Allora li ho eliminati tutti Credo No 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 Ce n'è ancora uno Non cade Vabbè Non succede nulla Eeeh Cosa devo fare Di preciso Ah qui sale Ok No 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 Un attimo Ah vabbè Beh cade si Affonda Togliti Sì ma salta No perché non salta Alice Ok Ho perso quasi tutta la vita Vabbè Vabbè un corno In realtà Non dovrei No Devo buttarli giù tutti Le zollette L'ho coperto Talmente Tanta vita Mannaggia me Le buttate giù tutte Infatti adesso Si è aperto Ok E' il problema Che ho un pelo di vita Dai tira la leva Alice Era rimasta bloccata Prima lassù Lo riuscivo a saltare Via Da quelle Maledette Tazzine L'abbiamo liberato No All'orologio Ok Le 6 Le 6 Sì Questo farà infuriare Il cappellaio Immagino Ok Andiamo di là Una nuova Una nuova zona Quindi se Entriamo in una nuova zona La salute Ci verrà ripristinata Di solito è così Esattamente Qui mi sa che ci sarà Una boss fight Ah un pezzo Eh Non lo vedo Dove sei Cappellaio Eccolo qua E' comparso all'improvviso Ok Ma l'avevo detto che si arrabbiava Cosa facciamo E' fortissimo E' velocissimo Questo ci droga Io uso questo Voglio vedere cosa fa Chi la dura La vince Quanto resisterà Ok E' andato E' stata una bazzecola Con questa arma Ok Salve amico Non sei un Cioè non sei un mio amico Porca miseria La salute La salute La salute Lui è scomparso Sono comparsi questi Maledetti Via No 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 Ah ok Non so come Ce l'ho fatta per miracolo Quindi E' salvo Ok Ok Ho salvato Cambia l'arma Metti il bastone Che è? Ma che succede? Perché si è ricomparso? Ma è un bug? Gli è esplosato la testa Al cappellaio Non è più matto Non ho capito Questa cosa Ma Ma è normale? Ok E' io Di qua non ci arriva Alice Devo colpire No Gli orologi là? E non Lo elimina Ah posso salire su Da qui? Forse è quello Il mio obiettivo Vabbè Ok Non fa niente Da saltare bene Questa volta Ok Perfetto Vai di qua Cosa abbiamo Qui un orologio? Dimmi Sì Ah addirittura Quindi è molto utile Ok Buono Ci servirà L'orologio Che ferma il tempo Ancora la regina È vero Un grifone Un specie Mi mancarebbe Ancora un pezzo Giusto? Ah mi dai un passaggio Grazie Ma sì Butta giù tutto Che tanto ormai Chi se ne frega Dove andiamo? Nelle Forse qui si affrontava Il drago? Mi ricordo una battaglia Con il drago Un drago alato Mi sembra Che Sputava fuoco Mi aveva creato Molti problemi Forse era proprio qua O magari no Magari mi sbaglio Ora abbiamo Una nuova arma Una nuova arma Vediamo un po' Tac Ecco vedete Blocca il tempo Vedete Molto utile Posso ignorare Ancora di più I nemici Così Non lo so Sarà la strada giusta? Io ci provo Vado di qua Non lo so neanche io Io vado Scusami amico Io devo Andare avanti È ottima Almeno Me ne frego Di tutto Di tutti Lascio un coso Ma Non mi interessa Molto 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 Buono Questo affare Devo andare Di là Io continuo A farmare Il tempo Mi sa che ho sbagliato Ecco Ho sbagliato io Prima sono stato Un po' troppo avventato E tra l'altro La strada era sbagliata Perché forse Devo andare di qua Continuo a bloccare Il tempo Un bagno caldo Basta Avanza Lì c'è Quindi Però sei a rischio E rischi di farne un altro Calmo Calmi tutti I salti In questo videogioco Sono pericolosi Ok Ormai è un fatto Assodato L'abbiamo Constatato Noi tutti In questo gioco I salti Sono pericolosi Mamma mia Quanti siete E dove vado Di qua Ok Vado di qua E poi Di qua Uh Ho rischiato Qui si può scendere Qui si può andare Tranquillamente Mamma mia Devo salvare Perché troppo Troppo Non vorrei rifare Tutta la parte Salva Ok Mi raccomando L'aria in corsa Salto lungo Bene Fa troppo caldo Per i miei gusti Già fa Siamo in estate In pieno agosto Mamma mia Vedere ancora Tutta sta lava Mi fa sudare Ancora di più C'è Che Che cavolo Ok Non so come Non è morta Non ci ho capito Un cavolo Pensavo fosse Un game over Invece Va bene Meglio così A volte La fortuna È dalla mia parte Ok Ce l'ho fatta Per ora Spero che sia La strada giusta C'è qualcosa sotto Ma sinceramente Me ne frego Io continuo A bloccare il tempo Così avete Tutti i nemici Forse ci sia Sì Va bene Alla Di nuovo Il bruco Straffattone Devo già affrontare La regina Siamo già La fine del gioco Eh Mi manca il pezzo Oltre ad avere Degli occhi enormi Alice Anche delle Occhiaie Paurose Non hai fatto l'incendio Sì Quando hai fatto l'incendio Quando hai risposto A risposto A risposto A risposto Da tua tragedia Sperai Nel passato Alice Sperai Sperai E tu Sperai Wonderland Sperai Sperai E forse anche te stessa Ah era un griffone Sì ma la strada Calmi Sì Stavo andando di qua Vero E' vero E' vero Poi mi hai interrotto Tu Ma non va Ok No Ancora lava Lava su lava E Ava come lava Allora Salviamo Voglio superare Ancora questa fase Velocemente Se è possibile Poi Poi non lo so Poi si vedrà Dove Dove cavolo sto andando Di qua Io mi butto Ma non so neanche dove mi butto Ok No State calmi Là c'è un cuore Ma non Non mi importa Vero Poi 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 me ne faccio Vado di qua Uè Per miracolo Sei una Ragazza Fortunata Eh ma Qui Ok Hai fatto Il giusto salto Brava No Non saltare Aspetta Un attimo Ok Non so Non so come Ma sei salita su Bene Forse ci siamo Oh Grazie Grazie Mille Eh Già dal Quel tipo Là Però Quasi Sì Non sono una persona puntuale Sono un ritardatario Cronico Ma Io sono un orologio che ferma il tempo quindi Eh Morti bruciate Addirittura Bastardo Eh Mentre Il resto la tua famiglia bruciava Erano le grida di Alice Devo sbattermi con to Porca miseria Si Era lui Non funziona Ma mi ricordo se era lui Ma non mi sembra Un attimo Devo fare Devo fare questa battaglia Ma devo Salviamo La facciamo Perché Chiuderla qui È un po' brutto Eh Quindi non serve a nulla Fermare il tempo Mi sembra anche giusto Perché No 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 Mamma mia No Mi ha tolto un casino di vita Questo sarà l'avversario più ostico in assoluto Il nemico più forte del gioco C'è una cura là Vai No Perdo troppa vita E quello è il problema Lontano Lontanati Devo eliminarli Perché mi danno Ok Mi danno la salute Necessaria per andare avanti Quanto potrà mai resistere I miei assalti Da No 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 Non devo Non devo Devo fare attenzione A non cadere A non farmi ammazzare da quello Ok Dovesse attaccare anche l'altro Alice Che ho bisogno di vita Ok Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta L'ho eliminato Ha arrivato il griffone A darci manforte La battaglia è piuttosta Forse Fino adesso Ah il pezzo Sarà fatto Dai prendi il pezzo Alice Alice Il pezzo Ok L'abbiamo completato Abbiamo l'arma Caterpillar plot Vabbè Ma mi fermo qui perché sono stanco È stata una puntata Combattuta In tutti i sensi Due battaglie boss addirittura Mamma mia Zona lavica Con Problemi annessi Ancora la lava Ma quindi adesso L'arma nuova Eccolo qua Ah questo deve essere Cos'è Carichi l'attacco Ah Eeeh Adesso lo proviamo subito Sì lo secca Il nemico Però Sinceramente Prefisco l'orologio D'accordo Spero che questa Puntata Sesta Di American McGee Alice Vi sia piaciuta Nella prossima Andrà avanti E chissà Cosa accadrà Cosa Affronteremo Ci era già arrivato il momento Di affrontare la regina Al prossimo video Ciao